Benvenuti su Celebrita dalla Turchia. Se amate cronache di celebrità curate con attenzione e raccontate con calma, iscrivetevi, mettete un like e, se vi va di sostenere il nostro lavoro, cliccate sul pulsante Unisciti per aiutare le nostre indagini narrative a proseguire. E adesso, apriamo insieme una serata che, nel giro di poche ore, è diventata il centro di migliaia di discussioni online. In un ambiente ristretto, elegante e ovattato, dove di solito le conversazioni garbate e le risate soffuse dettano il ritmo, un momento musicale non previsto ha trasformato un ricevimento privato in un fenomeno che, al mattino, dominava le bacheche. Al centro dell'attenzione è apparsa Elçin Sangu. Racconti convergenti di invitati e testimoni, rimbalzati tra tabloid e social, la descrivono avvicinarsi al microfono senza cerimonie e scegliere una ballad intrisa di romanticismo, con versi che, dicono in molti, contenevano immagini e parole talmente suggestive da far pensare che fossero rivolte a Bararduk. Gli ospiti ricostruiscono la sequenza parlando di una sospensione quasi rituale. Il brusio della sala si è attenuato fino a dissolversi mentre la presenza di Elçin sulla pedana cambiava la temperatura dell'incontro. Chiara li riferisce che l'attrice ha preceduto il brano con una frase leggera, come a dire che avrebbe cantato un pezzo del cuore. Eppure ciò che è seguito, un'interpretazione attraversata da sentimento visibile, con una concentrazione espressiva tornata più volte verso un punto preciso della platea. Ha convinto molti che non si trattasse di un divertissement improvvisato. Tra le pieghe del testo è risuonato un motivo ricorrente, l'idea di una vita trasformata dall'arrivo di qualcuno. Diversi presenti, in seguito, hanno definito il tema troppo intimo per una scelta casuale. È nei contesti abitati da volti noti che ogni gesto diventa poroso all'interpretazione, e i social sanno amplificare ogni allusione fino a farla sembrare certezza. Subito dopo che le clip della performance hanno iniziato a circolare, brevi video che catturavano la linea vocale e i gesti di Elçin, i commenti hanno preso a stratificarsi. C'è chi ha letto l'esibizione come un affettuoso cenno a un collega con cui Elçin è spesso accostata sul piano professionale, evocando presenze e impegni in cerchi sociali sovrapposti a quelli di Bararduk. Altri, più scettici, hanno sostenuto che una canzone amata, cantata da un interprete popolare in un contesto conviviale, non vada interpretata come prova di un sentimento privato. Eppure il peso di voce e immagine in una sala gremita da sostanza ai segnali sottili, e mentre i frame scorrevano, il pubblico cercava significati tra sguardi e pause. Diversi testimoni, citati da blog di spettacolo e da commentatori indipendenti, hanno insistito sul fatto che le occhiate di Elçin fossero calibrate. Indugi, sorrisi sfumati, un'intensità particolare, diventati in breve il nucleo attorno a cui si sono avvolti i thread di rumors. Che quegli sguardi fossero rivolti a una persona precisa, qualcuno che molti giurano fosse Bararduk, resta non verificato. Ma la sola possibilità ha alimentato il motore professionale del pettegolezzo e ha spinto fan e curiosi a trasformare una performance in una trama. A complicare la scena è arrivata la discrezione dei diretti interessati. Né Elçin Sangu né Bararduk hanno rilasciato nell'immediato dichiarazioni che potessero spegnere o confermare l'interpretazione dominante. Fonti descritte come vicine a Elçin hanno confidato una linea essenziale, umana: ha cantato una canzone che ama. Questa spiegazione, filtrata per vie non ufficiali, è stata accolta da alcuni come la verità più semplice, e scartata da altri come una difesa preparata. Dal lato di Bar, stando a quanto è arrivato sulle scrivanie dei tabloid, si è scelto il silenzio, una postura che spesso porta il pubblico a riempire i vuoti con letture ardite. Nel frattempo, la coreografia delle reazioni ha seguito un copione fin troppo noto. Clip brevi rielaborate in montaggi, fotogrammi fermati a catturare un presunto sguardo indirizzato, e fan edit che legavano la canzone alle immagini di Bararduk ai red carpet e alle premiazioni cui lui ed Elçin hanno partecipato nel tempo. Questi accostamenti sintetici hanno circolato a velocità vertiginosa, sospinti dall'immaginazione di chi ama intravedere una scintilla dove forse c'era solo melodia. Una parte del pubblico, armata di logica appassionata che mescola speranza e congettura, ha sostenuto che la prossimità professionale e la chimica osservata in altri contesti giustifichino la lettura del brano come messaggio in codice. Al contrario,
una minoranza più misurata ha invitato a non confondere espressione artistica e confessione personale, ricordando che una performance può essere prima di tutto un veicolo d'emozione, e non un comunicato sentimentale. I cronisti che hanno provato a ricostruire la serata si sono scontrati con testimonianze fragili, talvolta divergenti. Alcuni presenti hanno sottolineato il calore dell'esecuzione, come la voce di Elchin si facesse velluto su certe parole e come l'applauso, alla fine, fosse convinto, dipingendo l'episodio come un interludio spontaneo e sincero. Altri hanno evidenziato la natura accuratamente orchestrata degli eventi di alto profilo, dove scaletta e repertorio possono funzionare come segnali sociali non meno che come scelte affettive. Il risultato è un mosaico di sguardi senza un centro univoco, con ciascuna versione che rivendica una propria verità. Sui social, la proliferazione è stata rapida. In poche ore, catene di commenti e parole chiave sono rimbalzate tra incredulità e convinzione. Gli ammiratori di Elchin Sangu hanno chiesto di rispettarne la privacy, sottolineando che la curiosità pubblica non deve tradursi in intrusione. I detrattori, al contrario, hanno esultato per quella che è parsa la prima scena di un romanzo pronto a fiorire. Al centro, molti utenti hanno adottato un atteggiamento di curiosità giocosa, hanno trattato il rumor come un indovinello, un passatempo. È il doppio registro della cultura delle celebrità, per i fan, tutto è personalissimo. Per l'ecosistema mediatico, tutto è irrimediabilmente pubblico. In questo scarto si muove anche il silenzio di Bararduk. Chi lo conosce sa che evita di commentare questioni private nello spazio pubblico, e questa coerenza, in casi come questo, diventa ambigua. Per alcuni è misura e prudenza, per altri, un tacito cenno. L'incertezza dilata la storia, perché senza un fatto chiaro cresce la proiezione collettiva. Vale la pena ricordare che nei contesti professionali, set, anteprime, after party, i confini tra cordialità e intimità si fanno sottili. Due attori che percorrono orbite di carriera vicine e condividono quinte, trame, interviste, possono apparire legati oltre la realtà. Fonti vicine a entrambi, contattate informalmente, descrivono il loro rapporto come di stima reciproca e naturalezza, che a volte si traduce in battute complici e sinergia creativa. Ma, per occhi allenati al melodramma, quegli stessi dettagli diventano indizi di qualcosa di più profondo. Mentre il racconto corre, 3 elementi spiccano. Primo, la meccanica della viralità trasforma momenti modesti in narrazioni smisurate. Un canto spontaneo diventa prova in un dossier romantico scritto dagli spettatori. Secondo, il silenzio dei protagonisti apre una voragine che viene riempita di supposizioni, benevole o maliziose. Terzo, il mercato del gossip non conosce sazietà. Quando due figure amatissime condividono vicinanze e riflettori, l'industria del racconto costruisce collegamenti per nutrire la domanda. A questo punto, a chi osserva conviene interrogarsi sull'etica della congettura. È ragionevole equilibrare il peso di una frase cantata con il valore di una rivelazione sentimentale? O sarebbe ingenuo negare che l'arte possa essere al tempo stesso personale e performativa? Non esistono risposte semplici, ma è certo che le storie nate nella penombra dei non detti possono avere conseguenze concrete per chi ne diventa protagonista, suo malgrado. Una domanda diretta a voi che guardate: credete che quei versi fossero un messaggio intenzionale a Bararduk, o pensate che quel momento fosse soltanto l'espressione di un amore di lunga data per una canzone? Diteci la vostra nei commenti. Il confronto ragionato alimenta il nostro lavoro e aiuta la comunità a distinguere il rumore dalla realtà. Ricordiamo a metà video, da parte di Celebrita dalla Turchia: se vi appassiona questo tipo di analisi e volete altre letture attente di momenti come questo, iscrivetevi a Celebrita dalla Turchia, mettete mi piace e valutate l'idea di unirvi tramite il pulsante Unisciti. Il vostro sostegno mantiene la nostra copertura indipendente e attenta alle sfumature. Nei prossimi giorni, i media passeranno al setaccio nuovi filmati, cercheranno altri testimoni e, forse, intercetteranno chiarimenti da chi appartiene alle cerchie più strette di Elchin Sangu e Bararduk. Fino ad allora, l'episodio resta un caso esemplare di come fama, piattaforme e fame interpretativa del pubblico sappiano amplificare un gesto privato trasformandolo in leggenda pubblica. In chiusura, una richiesta di equilibrio.
Ricordiamo che anche chi vive sotto i riflettori ha diritto a un perimetro personale, pur muovendosi nella sfera comune. La curiosità è naturale, l'invasione non lo è. Che questa serenata sia stata un gioco affettuoso con una melodia del cuore o un sentimento privato sussurrato in pubblico, la via prudente resta attendere riscontri, non convertire le ipotesi in verità. Se questa storia vi ha intrigato, sostenete. Mettete like, iscrivetevi a Celebrita dalla Turchia e, se volete fare un passo in più, cliccate su Unisciti per diventare membri del canale. Scriveteci quali vicende desiderate vedere analizzate e se, in questo caso, parteggiate per i credenti o per gli scettici. Torneremo con aggiornamenti appena emergeranno informazioni verificabili. Restate vigili, restate gentili e continuate a seguire lo spazio in cui i rumors incontrano la realtà.